Per pietà di un vecchio la cui giovinezza fu spesa in guerre pericolose mentre voi dormivate al sicuro. Per il sangue versato per Roma nelle sue grandi contese. Per tutte le notti gelide in cui ho vegliato. E per queste lacrime amare che adesso vedete. Colmare le antiche rughe nelle mie guance. Abbiate misericordia per i miei figli condannati, le cui anime non sono così corrotte come si pensa. Per 22 figli non ho mai pianto, perché sono morti nel letto supremo dell'onore. Per questi tribuni, nella polvere scrivo l'angoscia del mio cuore e le lacrime della mia anima. Le mie lacrime sazino l'arsura avida della terra. Il sangue dei miei figli la farebbe arrossire di imbarazzo. Ti beneficherò più io con la pioggia che distillerà da queste due antiche urne, che il giovane aprile con tutti i suoi acquazzoni. Nell'arsura d'estate ti verserò pioggia che ti irrighi. D'inverno, con lacrime calde, la neve scioglierò e fisserò l'eterna primavera sul tuo viso. Se tu rifiuti di bere il sangue dei miei figli amati, oh reverendi tribuni, oh nobilissimi vegliardi, liberate i miei figli, revocate la condanna a morte e fate che dica io che non avevo mai pianto, che le mie lacrime sono avvocati convincenti. Nobile padre, ti lamenti invano. I tribuni non ti sentono, non c'è nessuno qua. Stai raccontando i tuoi dolori a un sasso! Lucio! Per i tuoi fratelli lasciami implorare. Austeri tribuni, ancora una volta io vi scongiuro. Mio degno signore, nessuno ascolta le tue parole. Ma non importa, ragazzo. Se mi sentissero non mi baderebbero e se invece mi badassero non avrebbero pietà di me. Per questo racconto i miei dolori ai sassi. Un sasso è morbido come cera, i tribuni più coriacei dei sassi. Un sasso è silenzioso e non offende nessuno. E i tribuni con la loro lingua condannano gli uomini a morte. Ma perché stai lì con la spada sguainata? Per salvare i miei fratelli dalla morte. Tentativo per cui i giudici mi hanno condannato all'esilio perpetuo. Oh, uomo felice! Ti hanno favorito così! Stupido Lucio, non l'hai ancora capito che Roma è oramai una selva di tigri? E le tigri vogliono prede. E Roma non offre altre prede tranne me e i miei. Sei fortunato, allora, perché sono i divoratori che ti hanno bandito. Ma chi arriva con mio fratello Marco? Tito, prepara i tuoi vecchi occhi a piangere, o altrimenti a spezzarsi il nobile cuore. Porto alla tua vecchiaia un dolore devastante.
Davvero mi devasterà. Fammi vedere, allora. Questa era tua figlia. Ma Marco lo è ancora. Questo spettacolo mi uccide. Ragazzino impaurito! Alzati e guardala bene! Parla, Lavinia. Quale mano maledetta ti ha condotto senza mani davanti a tuo padre? Quale folle ha aggiunto acqua al mare o ha buttato una torcia sull'ardente Troia? Il mio dolore era al culmine già prima che tu venissi. E ora, come il Nilo, esso scavalca i margini. Datemi una spada, mi taglierò le mani anch'io, perché hanno combattuto per Roma inutilmente. In preghiere infruttuose si sono levate e non mi sono servite a nulla! Ora l'unico servizio che gli chiedo è che l'una aiuti a tagliare l'altra! Parla, cara sorella. Chi ti ha martoriata? Oh, il delizioso strumento dei suoi pensieri è stato strappato dalla sua gabbia deliziosa. Dillo tu per lei! Chi è che ha fatto questo? L'ho trovata così. Vagava per il parco, si nascondeva come la gazzella che ha ricevuto una ferita incurabile. Era la mia gazzella. E chi l'ha ferita mi ha fatto più male che se mi avesse ucciso. Perché ora sto come uno su uno scoglio, circondato dall'immensità del mare. Di qui i miei figli si sono avviati alla morte. Qui c'è l'altro mio figlio messo al bando. E qui mio fratello in lacrime per le mie sventure. Ma quello che dà alla mia anima il tormento più grande è la cara Lavinia, più cara dell'anima mia. Diletta figlia, io ti bacio le labbra. O fammi un segno di come ti possa consolare. Vuoi che il tuo buon zio e tuo fratello Lucio e tu e io ci sediamo accanto ad una fonte e guardiamo giù per vedere le nostre guance macchiate come i campi dopo l'inondazione? Vuoi che ci tagliamo le mani come te o che ci strappiamo la lingua e in pantomime solo passiamo il resto dei nostri giorni odiosi? Cosa facciamo? Noi che abbiamo la lingua, parliamo di tramare un'ulteriore rovina che ci renda famosi nel tempo a venire.